Eh sì, è proprio vero, per trovare il vero amore ci sono 4 regole fondamentali. Trovare un uomo che sappia cucinare, un uomo che abbia un sacco di soldi e un uomo che sappia fare tanto sesso. E la quarta regola è che questi 3 uomini non si incontrino mai. Eh sì, è assolutamente importante.